Sin dal Medioevo, l'Italia ha avuto una sfrenata passione per i microstati. Passione che persiste tuttora. La maggior parte di essi erano città-stato governate da casate nobili. No, non queste, ma queste. E se vi dicessi che un paesino sperduto negli Appennini scoprì di essere indipendente senza aver fatto niente? Ma dai, è impossibile! Siamo nel 1441. Lo Stato Pontificio, governato da Papa Eugenio IV, chiese un prestito alla Repubblica di Firenze, capeggiata da Cosimo de' Medici. Il dottore di Firenze acconsentì al prestito, in cambio di un comune al confine, San Sepolcro. Furono così tracciate le nuove linee di confine e ciascuna commissione operò indipendente dall'altra. Il nostro confine termina qui, a nord del torrente Rio. E il nostro confine termina qui, a sud del torrente Rio. I termini furono messi agli atti e resi ufficiali. Perfetto, tutto a posto. Peccato che le commissioni non si accorsero che un po' più a nord il torrente si biforcava in due torrenti paralleli che portavano lo stesso nome e che sfociavano sul Tevere. Quindi, stando ai termini, l'area in mezzo ai due torrenti era appena diventata terra di nessuno. E in quella terra di nessuno c'era Cospaia, un villaggio abitato da appena 300 contadini. Gli abitanti, resosi subito conto della situazione, si affrettarono a proclamare la propria indipendenza. Le due parti si resero conto troppo tardi del pasticcio che avevano combinato, ma non vollero rivedere gli atti. Perché spendere ulteriori fondi ed energie per un territorio insignificante di circa 5 km quadrati e un'estensione massima di 700 metri? Ma meglio lasciarla così com'è! E così Cospaia divenne una repubblica per errore, la repubblica più piccola del mondo. Ed essendo diventata indipendente, i suoi abitanti non dovevano più pagare dazi o tasse. Siccome era abitata da giusto 300 anime, la Repubblica di Cospaia non ebbe mai un governo, ma un circolo ristretto di capifamiglia e anziani. Passarono gli anni e nel frattempo le monarchie europee scoprirono un nuovo continente e portarono dal di là un sacco di cose. Oro, cacao, patate, pomodori, ma soprattutto tabacco. E tutti quanti sappiamo che cosa serve il tabacco, vero? Quando i governi europei cominciarono a limitare o vietarne la coltivazione, la Repubblica di Cospaia intravide un'opportunità. Essendo indipendente, poteva coltivare tutto il tabacco che voleva e confinando con uno stato in cui era vietato il commercio, significava grossi affari. E così Cospaia prosperò per secoli, diventando di fatto il paese del tabacco. A fine Settecento arrivò Napoleone che combinò un sacco di casini sia in Italia che in Europa e Cospaia fu annessa alla Francia. Finita l'era napoleonica iniziò la Restaurazione, in cui i governi europei decisero di riportare la situazione come era prima, ma con qualche eccezione in Italia. La Repubblica di Genova fu annessa al Regno di Sardegna, mentre la Repubblica di Venezia passò agli austriaci. Le due repubbliche italiane più importanti degli ultimi secoli erano state cancellate definitivamente. E che ne fu della Repubblica di Cospaia? Non ci crederete, ma fu restaurata! Quindi sì, Cospaia sopravvisse a Genova e Venezia. Ma la sua fortuna terminò qualche anno più tardi. Come mai? Negli ultimi anni era diventata una terra senza legge in cui il contrabbando era di tali proporzioni che il Granducato di Toscana e lo Stato Pontificio non ebbero altra scelta che scendere a patti. Boiade, sti bischeri hanno un filino esagerato. E mo dovevo chiudere sta faccenda una volta per tutte. Famo così, spartiamoci i territori. Stavolta le commissioni, per non ripetere il pasticcio precedente, collaborarono. Leopoldo II si prese i territori di pianura che arrivavano fino al Tevere, mentre i territori di montagna e il villaggio passarono allo Stato Pontificio di Papa Leone XII. Gli abitanti del villaggio posero due condizioni al Papa. 1. Ciascuno dei 14 capifamiglia avrebbe ricevuto una moneta d'argento come indennizzo. 2. Che si potesse continuare a coltivare il tabacco. E così nel 1826 cessò di esistere la Repubblica di Cospaia, nata per errore e che incredibilmente riuscì a prosperare per quasi 400 anni. Oggi è una frazione del comune di San Giustino, in Umbria, e mantiene tuttora la tradizione del tabacco. Ora, lo so che a questo punto il video può sembrare una pubblicità occulta sul tabacco in stile Griffin. Fumate! Ma ovviamente non è questo lo scopo.
Tornando a noi, Cospai attualmente ha circa 100 abitanti, ma se vi capita di passare da quelle parti, non potrete fare a meno di notare come ciascuno di essi ci tiene a ricordare l'incredibile e assurda storia di questo villaggio sperduto nei monti del centro Italia. Non state ancora fumando?